Monologo sull'amore. Monologo. Dal greco monos, solo. Logos, discorso. Discorso fatto da solo, soliloquio. Anche se poi parlare d'amore da solo è quasi un controsenso. Sarebbe sicuramente meglio in due. Dunque, dicevamo, monos uguale solo, logos uguale discorso. Discorso fatto da solo. Amore. Non so se amore viene dal greco o dal latino, ma forse da nessuna delle due lingue, va oltre il greco, oltre il latino. La parola amore non viene da nulla, è sempre esistita e forse esisterà per sempre. Ed è uguale in tutte le lingue, anche se a prima vista sembra scritta in maniera diversa. Amore. C'è pure chi ci scrive su poesie. È il tuono che ti sveglia nella notte, quel t'amo, sussurrato appena, che ho letto sul tuo volto. C'è chi fa le cose più strane per amore, può darsi in fondo che anche noi tutti siamo qua per amore, come dicevano quei versi, forse troppo smielati per la verità. Anche un piccolo accenno, un t'amo reale o creduto, poco importa, alla stessa forza di un tuono in piena notte. Non ci sono più leggi, proporzioni, tutto può diventare estremamente grande, immenso, anche una piccola cosa insignificante. D'altro canto, gli ostacoli più grandi, le barriere di ogni spessore, diventano nulla, se c'è veramente amore. E questo non significa necessariamente fuggire la realtà, ma solo affrontarla in un modo forse più vero, più umano, al di là della fredda razionalità, caratteristica che in fondo poco ci compete. Mai perderlo però, quel pizzico di razionalità, che ci deve essere sempre, anche in queste cose. Quando lo si perde, quel momento razionale, si vive soltanto su di un piano fantastico, dove ogni movimento, ogni sorriso della persona che si ama assume mille interpretazioni. Un continuo leggere fra le righe delle righe ancora. Tutto teso a giustificare, a valorare il proprio sentimento, che autoconvince quasi che la realtà auspicata non può essere che quella vera. E allora vai ad affrontarla la realtà, ma poi un altro dubbio ti assale, un'altra incertezza, e torni a studiare le righe delle righe ancora. Ecco, stavolta hai finalmente trovato il coraggio e corri, corri a dirglielo, ma a questo punto il monologo diventa, o meglio, dovrebbe diventare dialogo, ed io non ho più ragione di parlare.